italia o italia italia che ti sfarini italia che svanisci aspetta un istante aspetta almeno che io non ci sia più soccombe volterra seguendo pompei caulonia oramai sprofonda nel mare e noi attoni ti siamo tsunami e tempeste frane e tremuoti la casta risponde in bella e incapace è natura matregna enrico costa 2014